Nel complesso si stima che circa il 70% dei tumori della testa e del collo sia legata al consumo di alcol e tabacco. Ognuno di questi fattori singolarmente produce un danno cronico alla mucosa, portando dei danni che possono arrivare fino ad essere dei danni al DNA. Questo danno aumenta con il tempo e con l'intensità dell'esposizione, incrementando progressivamente il rischio di sviluppare queste neoplasie. Inoltre, negli ultimi anni abbiamo osservato un aumento significativo dei tumori dell'orofaringe, che sono tipicamente legati all'infezione da papillomavirus o HPV. Oggi in Italia, infatti, un tumore dell'orofaringe su 2 è legato all'infezione virale. L'infezione avviene tramite i rapporti sessuali, in particolare i rapporti sessuali orali. Però è importante sottolineare che è un'infezione molto comune nella popolazione generale e pertanto l'infezione non deve essere considerata uno stigma sociale. Qual è la buona notizia in questo scenario? Che oggi abbiamo un vaccino che è efficace nel prevenire l'infezione e quindi nel prevenire il cancro.